Buongiorno, ben ritrovati in un nuovo appuntamento con l'informazione di Telefriuli che apriamo con la cronaca. Un omicidio a Concordia Sagittaria, una tragedia si è consumata ieri alle 18 quando è scattata la telefonata d'allarme che ha raggiunto i carabinieri della compagnia di Portogruaro. Quando sono giunti sul posto l'omicidio si era già consumato. Ad accolterare la moglie, una cittadina nigeriana di 35 anni, è stato il marito connazionale di 10 anni più anziano. La donna è stata trovata senza vita nella sala da pranzo, attinta in più punti del corpo con un'arma da taglio. I carabinieri hanno sequestrato diverse lame all'interno dell'abitazione. Adesso si sta cercando di capire quale abbia usato l'uomo per accoltellarla e ucciderla. È stato subito arrestato dai carabinieri. Si trova in carcere. Per la donna inutili soccorsi sanitari. In casa c'erano anche i 3 figli piccoli, pare abbiano assistito all'omicidio. Nella notte l'uomo interrogato ha ammesso parte delle sue colpe, dicendo di aver ucciso la compagna perché riteneva di essere stato tradito. La famiglia viveva da anni a Concordia Sagittaria, entrambi, marito e moglie, erano regolari sul territorio nazionale, lui è un operaio, lei ultimamente faceva lavori saltuari. Lo scorso anno per questa situazione familiare era stato attivato un codice rosso, la donna però pare non avesse mai denunciato il marito. Si attende adesso la convalida dell'arresto, le indagini sono coordinate dalla Procura della Repubblica di Pordenone e dal dottor Raffaele Tito. Non ce l'ha fatta ed è morto in ospedale un uomo di 33 anni di Udine che nel tardo pomeriggio del 14 gennaio, poco dopo le 20, aveva perso il controllo dello scooter che stava conducendo alle porte di Udine. Era rovinato malatamente sull'asfalto, aveva riportato un grave trauma cranico, era stato condotto d'urgenza in ospedale in codice rosso. Per lui purtroppo non c'è stato nulla da fare, è deceduto nel pomeriggio di ieri a causa delle gravissime ferite riportate. Una scossa di terremoto di magnitudo 3.2 è stata registrata nella notte alle 0:54 in Carnia, con epicentro nei pressi di Verzegni. Secondo le rilevazioni della Protezione Civile del Friuli Venezia Giulia, la scossa si è verificata a circa 10 km di profondità. Il sisma è stato avvertito in diverse zone della provincia. Al momento, riferisce la Protezione Civile regionale, non sono giunte segnalazioni di danni a cose o persone. Il nord-est sarà falcidiato dalle mancate consegne dei vaccini Pfizer-BioNTech. A dirlo è il presidente della regione Massimiliano Fedriga durante la conferenza stampa convocata questa mattina a Trieste per fare il punto sulla campagna, oltre che per illustrare le ragioni dell'ordinanza firmata ieri sulla scuola. Allora sentiamo le interviste al presidente e al vicepresidente della regione realizzate da Andrea Pierini. Presidente, brutte notizie del vaccino Pfizer, ci sarà un ritardo nella consegna. Sì, per adesso in realtà sarà un taglio alla consegna che non so quando verrà recuperato. Il Friuli Venezia Giulia oltretutto è tra le regioni più colpite insieme al Trentino Alto Adige e Veneto per questo taglio, perché noi avremo un taglio questa settimana del 54% delle dosi. Questo penso che sia gravissimo, soprattutto perché stiamo entrando nella settimana delle seconde somministrazioni. Abbiamo fatto in modo massiccio la campagna vaccinale, però sempre con un principio di precauzione, perché sapendo, anche avendo visto in passato i ritardi di consegna, che potevano esserci dei problemi. Pfizer ha comunicato uno stop nella fornitura dei vaccini e questo giocoforza deve rallentare il lavoro della regione Friuli Venezia Giulia per garantire la seconda inoculazione. C'è una riduzione di oltre il 50% per questa settimana e c'è un'incertezza rispetto a quello che accadrà la prossima, quindi è chiaro che noi dobbiamo lavorare per garantire la seconda dose e fino a quando non c'è una certezza probabilmente saremo costretti ad allungare le agende, quindi questo è un lavoro che vedremo nel pomeriggio e cercheremo di capire come poter riuscire a rendere compatibile tutto. In questo senso si punta molto ovviamente sull'AstraZeneca, che potrebbe semplificare e la cui fornitura di dosi dovrebbe essere maggiore rispetto agli altri vaccini. Tutti i nuovi vaccini che verranno resi disponibili ci aiuteranno in questa battaglia, però prima bisogna che vengano autorizzati e poi bisogna averli. Nel corso della conferenza stampa il presidente Fedriga e gli assessori Rosolen e Riccardi hanno difeso le 2 ordinanze che posticipano a febbraio il ritorno in classe a febbraio per gli studenti delle superiori. L'istruzione è un diritto costituzionale, ha affermato l'assessore all'istruzione Rosolen, e in questa fase è l'unico di tutti i diritti che non è stato toccato. Lo dimostra il fatto che gli anni scolastici sono continuati, sono conclusi e sono ripartiti. Questo non è un dato di poco conto. A ciò si aggiunge che un decreto del Ministero dell'Istruzione prevedeva la DAD.
Tutte le scuole si sono organizzate in base a quel decreto, prevedendo appositi piani. La non riapertura delle scuole non è una sconfitta per l'amministrazione regionale, ma una scelta di responsabilità e chiarezza. Rosolin è poi tornata nel dettaglio sulle due ordinanze sulla scuola, quella del 4 gennaio e quella di ieri sera. In entrambe le ordinanze viene lasciato ampio margine organizzativo alle scuole per garantire di svolgere in presenza non solo i laboratori, il supporto a tutte le persone che possono avere maggiori difficoltà, ma anche tutte le attività che prevedono un dato importante di presenza della classe. La percentuale è uno slogan, la semplificazione di un concetto sono solo numeri che vengono utilizzati in maniera politica. Situazioni contagi, netto miglioramento nelle case circondariali del Friuli Venezia Giulia dopo l'emergenza nel carcere di massima sicurezza di Tolmezzo e nelle celle di Trieste. Oggi si registra un solo caso di positività tra i 400 detenuti nella nostra regione. Sono tornate Covid-free le carceri di Trieste e di Tolmezzo. Nella casa circondariale del capoluogo giuliano, che conta circa 150 detenuti, a oggi c'è una sola persona ristretta che risulta positiva. Nessun contagiato anche nel carcere di massima sicurezza di Tolmezzo, dove a metà novembre scorso il coronavirus aveva infettato oltre 30 persone, di cui 25 detenuti e una decina di agenti di polizia penitenziaria. La positività riguardava la sezione di alta sorveglianza e quella riservata ai detenuti 41 bis su una popolazione complessiva accolta di 180 reclusi. Sono sempre rimaste Covid-free le carceri di Udine, 100 le persone ristrette, e quelle di Pordenone e di Gorizia, che contano globalmente 80 persone. Un ringraziamento a tutto il personale di polizia penitenziaria che ha affrontato l'emergenza con grande responsabilità, dice Giovanni Altomare, responsabile SAP del Friuli Venezia Giulia. Molti hanno pagato con il contagio la loro attività. Fondamentale è stato anche il coordinamento e il supporto delle aziende sanitarie. 2 gli agenti a oggi positivi su 400 in tutto il Friuli Venezia Giulia. Poche persone e tutte distanziate al premio Epifania di Tarcento, tutte rigorosamente con mascherina a debita distanza, eppure solo il fatto di essere riusciti a consegnare in presenza il prestigioso riconoscimento ai 2 premiati, Manlio Colavini e Paolo Goi, rappresenta, come ha sottolineato Piero Mauro Zanin, Presidente del Consiglio regionale, un simbolo della ripartenza che attende il nostro Friuli. Zanin ha preso spunto da quello che poco prima di lui aveva detto Nazareno Orsini, Presidente della Pro Tarcento, che aveva paragonato questa 66esima edizione del premio a quella del 1977 in un Friuli profondamente segnato dal terremoto. Affiancare, ha detto dal palco il Presidente del Consiglio regionale, il premio attuale a quello del 77 è come riepilogare una lunga storia che ha visto le genti friulane affrontare terremoti, invasioni, povertà, situazioni difficili che però siamo sempre riusciti a gettarci alle spalle, facendo riferimento a quell'etica morale, a quei valori fondamentali che sono insiti nella gente di queste terre. Questo, ha osservato ancora Zanin, il valore fondamentale al quale il premio Epifania si ispira, un richiamo ai valori morali fondamentali propri della gente friulana. Nel portare il saluto del governatore Fedriga vi assicuro che noi come Assemblea legislativa cerchiamo di tradurre in atti concreti quegli stessi valori, conclude Zanin. Ha solo 100 abitanti, in calo, distribuiti su 18 frazioni, capoluogo compreso. Sono solo alcuni dei numeri di Drenchia, il paese del Friuli Venezia Giulia con meno residenti. Nessuna nascita nel 2020, ma è stato celebrato un matrimonio. Al confine con la Slovenia, nelle valli del Natisone, quello di Drenchia si conferma il comune meno densamente abitato del Friuli Venezia Giulia. Ci vivono solo 100 persone, con un calo rispetto all'anno precedente di una unità. Quasi tutti abitano da soli perché le famiglie all'ufficio demografico al 31 dicembre scorso sono 73. Nessun nuovo nato nel 2020, 3 i decessi, nessuno con Covid. Il residente più anziano è la signora Egidia di Zavart, quasi 100 anni, da agosto accolta in casa di ricovero. Ci sono poi 5 minorenni, tutte ragazzine. A Natale, dato che le regole Covid imponevano di rimanere a casa, l'amministrazione comunale ha regalato a ciascuna di loro un libro per ragazzi, in modo che almeno potessero viaggiare con la fantasia. Tutte le frazioni, molto numerose, hanno almeno un residente, tranne San Volfango. La borgata più popolosa è quella di Peternel, con 25 residenti. Nonostante il Covid, in ottobre è stato celebrato anche un matrimonio con rito civile. Presenti solo gli sposi, i testimoni e il sindaco. Lo sposo è di Drenchia e la sposa invece arriva da Cividale del Friuli.
Siamo alla pagina sportiva. Dopo una notte di riflessione la proprietà dell'Udinese ha deciso, avanti con il tecnico Gotti, fiducia a tempo per il tecnico bianconero, ritiro punitivo per la squadra. Da questa sera allenatori, giocatori e staff andranno in ritiro in vista del recupero di mercoledì con l'Atalanta, una scelta che la società aveva già preso dopo la sconfitta con il Napoli domenica scorsa. La proprietà era però tornata sui suoi passi mercoledì, giorno in cui doveva scattare il ritiro ad oltranza. Adesso, dopo il nuovo KO, la misura di ritiro entrerà davvero in vigore, almeno fino a mercoledì. L'Udinese giocherà poi ancora sabato in anticipo con l'Inter e le sfide con le due squadre nerazzurre hanno il sapore di ultime prove d'appello per il tecnico Gotti. Ma andiamo a sentire il tecnico nell'analisi di ieri sera nel post gara contro la Sampdoria. Intanto ci sono 65 minuti prima del rigore del pareggio e c'è una partita e tante cose, peraltro tante cose buone. Subisci il rigore del pareggio e insomma da fuori la sensazione è quella che fosse subentrata un po' di paura e lì cominci a vedere i fantasmi della sconfitta al 90° col Napoli e della nostra classifica traballante e lì la squadra è venuta un po' a mancare. Pur non concedendo granché, però si è abbassata un pochino troppo fino a subire questo cross e perdere questo duello che ha dato il vantaggio definitivo alla Sampdoria. E credo che la squadra meritasse di raccogliere qualcosina in più nella prima ora di gioco, non siamo stati sufficientemente bravi nel farlo e poi ci siamo esposti di nuovo a degli episodi. Non scopro io né l'Atalanta né l'Inter, che peraltro sembrano attraversare ottimi momenti di condizione. Prima mercoledì l'Atalanta e ci metteremo il massimo per affrontarla nelle migliori condizioni possibili e senza partire battuti. Siamo in chiusura, l'informazione ritornerà in diretta alle 19. Grazie per l'attenzione e buona giornata.